Ma che bonzà! Ma cosa qua? Ma cos'è questa robina qua? Ma che bonzà! Ma che bonzà! Ma che stres tenta là qua? Ma che bonzà! Ma che bonzà! Ma che va questa robina qua? Ma che bonzà! Ma che bonzà! Ma che stres dono sulla vacua? Ne succedono di tutti i colori, veramente! Porca miseria, lì almeno la miseria è vera, ma la gente ti muore davanti per le strade, ma con un tatto, con una discrezione, con una classe! Perchè la prontezza nell'ordinazione fa la signora, prendo un poso... Adamo, non gridare a questa maniera, perchè siamo soli al mondo che sento benissimo! Ma prendo in tra le brazza, beh, ma mollata di botto, no ma proprio, sei giudata a ferra, danna danna! Anche mio marito, che fastidio mi dà! Non viene mai a casa! Io sono felice! E' questa sensazione di non provare gusto a niente, mi son detta per carità, calma, cambia posto, cambia salatino! Lei è in preda a una crisi di monotonite appuntate! Sono in casa! Adamo, ti giuro, sono in casa! Adamo, che numero di telefono hai fatto? Eh, e se ti rispondo, dove vuoi che sia? Ti giuro che sono a me! Io ti vestiravo e li bevo! Io ti ammazzo! E' l'uomo per me, è sicuro di sé, è forte con me come un uomo sa dire parole d'amor! Ma ciò che amo in lui è il ragazzo che nasconde in sé. E' l'uomo per me, è sicuro di sé!